Allora ragazzi, no ragazzi, oggi siamo qui per, oggi non si mangia non si beve, no oggi è una cosa seria, mi piace che non si sono potuto mettere un po' più però fa un caldo besser ragazzi, dovrei fare una recensione di questo bellissimo libro della nostra amica Paola Collura, Paola Collura, perché se no lui si sarebbe messo in giacca e cravatta, intitolato Io e Girasole, Che cosa faccio vedere bene? No ragazzi, guardate che bello, ma guardate che bella anche la copertina con i girasoli, bellissimo, io ho letto Il Girasole di Paola Collura, ciao Paola! Ciao Paola, hai scritto un bellissimo libro, io ho letto, secondo me è un libro molto personale che racconta molto la tua storia, la tua famiglia, le tue emozioni, mi è piaciuto molto la poesia che hai dedicato a tuo figlio C'è emozionato? Certo, certo, e pensa che suo figlio è sempre lì all'estero, lo vede poco, come il nostro nipote Mirko Eh, è così, comunque devo dire, guarda, ho fatto tante, tanti, tanti, guarda, li faccio vedere da vicino, guarda quante orecchie, Paola, Paola, guarda quante orecchie che ha fatto, per quelle più belle Più belle, sono tutte belle, per quelle che sono piaciute più a me, che sono più, più, come se vuole, significative, che raccontano la tua vita Ragazzi, allora, attenzione che metto su gli occhiali e che c'è una madonna Legge quella che gli è più emozionato, no, no, ce ne sono tante, però, per esempio, è piaciuta molto quella mia madre Due laghi di un azzurro intenso sono i tuoi occhi, di un biondo brillante come il grano sono i tuoi capelli Come mia mamma Come sua mamma, che poverino Pensa che sua mamma è mancata quando aveva quattro anni, pura stella Essenza profonda, infinita come il mare, è la tua anima Il canto melodioso e dolce di un usignolo, la tua voce Bella e vellutata, ma spinosa, come una rosa, è la tua persona, d'un rosso intenso No, guarda Paola Guarda le mani di mia madre Che bello Questa è un po' come la mia mamma era, come una bambina Lo sguardo intelligente dei tuoi occhi verdi, cangianti Quando pensi e rifletti sulle cose che fai, mi piace osservarti I tuoi capelli ricci contornano il tuo viso d'angelo Esprimi dolcezza e sensibilità Esprimi tutto nei tuoi occhi, anche quando sei triste Che mai vorrei vederti così? Chissà se dai miei riesci a reggere tutto il mio amore per te Vorrei raccontarti di me, dei miei pensieri, delle mie esperienze, dei miei errori nel mio essere donna Per ora vivrai tutte le tue esperienze di vita, ragazzo mio E conoscerai molte cose, vedrai Un giorno forse, amor mio, in tutto mi comprenderai Bellissimo Bellissimo Paola e tantissime altre Non ho parole Veramente bellissimo Guarda, sono stata veramente felice Semplice, semplice Senza andare a cercare ritornelle, parole difficili Semplice e dritta al cuore Emozionantissima Veramente bravissima Io e il girasole Paola Collora Bravissima Bravissima, non c'è altro parole da dire Ciao Un abbraccione, un bacione e viva l'amore Ciao Bravissima Paola